Siamo molto molto felici di essere qui questa sera, grazie a tutti per essere venuti, siamo molto felici, siete felici? Grazie a tutti per venire oggi, abbiamo molti bellissime canzoni per voi questa sera. Se sai le liriche, le parole delle canzoni, potremmo cantate con noi, perché non le conosciamo. Allora, molto grazie per venuti e enjoy!